giornata perfetta freddolosa piove e grigio sono nel mio vecchio villaggio dove vivevo prima adoro questo villaggio quando ho lasciato la mia casa stavo cercando in questo villaggio che conosco tutti no purtroppo li affidiano troppo alti quindi ora vivo nel nel paese a fianco questo è il centro storico del paese adoro a Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Bellissima. Grazie a tutti.